Ciao a tutti, in questo video ve lo presentare una poesia di Alda Merini, No, Non Tornare. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Termasco e iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link a descrizione. Vediamo la poesia di Alda Merini, No, Non Tornare. No, non tornare. Avrei crudo sgomento e mi toglieresti a questi dolci sogni. O forse troveresti che disfatte la mia carne e la mia croce viva. Non tornare a vedermi, sono in pace con le sfere assolute dell'amore e mi giaccio scoperte solitarie come una rosa sfatta nel sereno. Bella, struggente questa poesia d'amore di Alda Merini. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Termasco e iscriviti al canale e ci vediamo nel prossimo video. Ciao a tutti!